Che succede bel trombone? Non ti suona più l'ottone? Ho il problema di saliva, ho scoperto, è corrosiva! Devi metterci più cura contro i rischi dell'usura Sempre grappa e nicotina, lo strumento si rovina C'è il concerto, sono morto se qualcosa mi va storto Come faccio io adesso? Senti me, non fare il fesso, ho un prodotto che è un portento Fa brillare il tuo strumento La tua tromba sai che vuol? Solamente si do sol Si do sol Si do sol Lucida il tuo ottone senza graffiare Profumato e naturale Al dolce gusto di limoncello Può avere effetti collaterali Grazie a tutti! Grazie a tutti!